4, 5. È incredibile questa. Qua già Lo senti subito? Sì, sì, lo senti subito. Come faccio io, ovviamente. È proprio esattamente in questa direzione, quindi fatto, visto che meraviglia. Respira, butta. Ecco, tutto vero, esatto. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Chiara. Ciao a tutti. Buongiorno, allora Chiara, ben arrivata nel mio studio. La cosa che mi fa piacere subito vedere su Chiara è deglutizione atipica, sicuro. Guardate qua, la prima cosa che notiamo subito è la tipica, chi segue i miei video sa già di che cosa sto parlando, la tipica postura da deglutizione atipica. Scapole alate, cervicale un po' in avanti, bacino un po' in avanti, anche se magra si vede qui il gonfiore perché è semplicemente tesa la muscolatura della lingua, ok? Questo è molto importante. Ginocchia super estese, tipico di tutte le problematiche che abbiamo sempre visto quando chiaramente notiamo delle problematiche della lingua. Facciamo subito vedere, giriamoci un attimo di là, la dentatura, fai così, seconda classe, quindi sempre la mandibola indietro, questa la troviamo praticamente sempre quando c'è una deglutizione atipica. E se io ti chiedo di inghiotti per favore. Esatto, già si è visto subito, ha richiesto l'aiuto della cervicale perché la lingua nel suo rafe mediano si aggancia poi a livello fasciale, ovviamente non proprio la lingua, però a livello fasciale si aggancia sulla terza vertebra cervicale e da lì lei chiede aiuto perché la lingua stessa è un po' retratta e la catena muscolare non riesce di conseguenza a garantire correttamente il movimento, quindi lei chiede subito aiuto. Infatti se io stiro qui, scusami, lei non riesce a inghiottire bene, vedi? È molto difficile, ok? Questo cosa porta, ok? Io già so le risposte perché lo vedo da 30.000 trattamenti che ho fatto, però di base la cosa subito visibile è proprio la postura. Ora ti faccio vedere anche nel 3D. Andiamo un attimo qui, Chiara, per favore, vieni da me, così ti faccio vedere tutto il tuo, la ricostruzione. Vedi, qui con l'intelligenza artificiale notiamo subito, vedi, la ricostruzione di tutto il tuo sistema, la leggera scoliosi che si va a creare ma molto lieve, ok? E poi chiaramente tutte le zone principali, come per esempio, vedi, la lombare che è la zona che ti fa male, giusto? Sì. Lei soffre un pochino di mal di schiena, anche se ho già notato da un altro esame che ora vi farò vedere un'altra cosa molto interessante che faccio qua in studio. Anche qui vedi la cervicale, vedi, dovrebbe essere così ed è invece molto anteriorizzata. Forse stringi un po' i denti, però non è tanto quello, è più proprio di catena muscolare il problema, non tanto locale, ok? Abbiamo una bella rotazione del bacino, aspetta che lo giro dal lato giusto però. Allora, se guardiamo, vedi il bacino dall'alto, in questo caso è come se stessimo vedendo tutto dall'alto, vedi, dovresti essere così e invece sei ruotata verso destra. C'è un motivo ben preciso e ora vi farò vedere. Ritorniamo sulle ginocchia, come avevo detto, iperestese, dovrebbero essere così. Sono stramega estese perché la catena anteriore è tutta in super difficoltà, ok? Quindi deglutizione atipica, tipico da vedere anche, come dicevo, il leggero atteggiamento scoliotico, lo faccio vedere meglio, della colonna, che non è esagerato, però vedete dovrebbe essere così, e invece si ritrova leggermente incurvato. Questo lo troviamo sempre. Faccio vedere anche un altro esame che mi interessava tanto e ci riporta a un'altra problematica che non ho ancora mai fatto vedere. Facciamo il giro e faccio vedere i suoi piedi. Allora, in studio io faccio sempre gli esami dell'appoggio plantare, per me è molto importante, come potete vedere non appoggia le dita, questo chiaramente indica la problematica della catena anteriore muscolare, che pensate che la lingua stessa arriva fino agli alluci, ok? Quindi prende proprio tutta la catena centrale, ovviamente non la lingua ma la catena muscolare che si chiama anteromediale, che arriva fino agli alluci, quindi vedete che ha difficoltà ad appoggiarli perché è proprio in trazione, ok? Ma notiamo anche una cosa che mi interessa in riflessologia. Allora, dovete sapere che qua
amo tanto le riflessologie, ovviamente non sono né diagnosi mediche né predizioni o altro, però ci danno delle informazioni molto simpatiche. Per esempio quest'area qua, che è un'area tipica di una zona è la parte iniziale dell'intestino grasso del colon, è la zona, diciamo, della valvola iliocecale. E io vorrei fare vedere, perché abbiamo proprio trovato la persona che ci può far vedere effettivamente una problematica realistica e reale, così. Questo è il nostro colon, come potete vedere. Questa è la valvola iliocecale, questo è proprio esattamente in questa direzione, quindi qua c'è l'appendice, subito sopra c'è l'inizio del colon, ok? L'intestino entra, cioè si aggancia qui, e qui c'è la valvolina, si chiama valvola iliocecale, che appunto ci porta poi a eliminare, insomma, attraverso il colon tutto il resto, quello che deve essere ancora trasformato ed eliminato. Cosa succede quando, signorina Chiara, mangiamo troppo velocemente, a volte anche in piedi e velocemente, senza masticare, beviamo pochissimo, esageriamo di caffè, cioccolato e schifezze? Tutto vero, esatto. Cosa succede? Che a un certo punto, soprattutto quando beviamo poco, appunto, e mastichiamo poco, cosa succede? Che prima o poi il materiale da qualche parte deve andare, e dove va? Proprio si blocca solitamente qua, ok? Si crea letteralmente un sacchetto di proprio materiale che va anche in putrefazione, effettivamente tocca la schiena e fa venire mal di schiena a destra, ok? A volte può anche essere una condizione che porta a quello strano senso di disequilibrio e stanchezza cronica che sono più che certo tu hai, ok? Questo ovviamente è peggiorato dalla tua postura, ok? Quindi quando troviamo queste posture, guardiamo comunque anche queste aree e chiediamo sempre ai nostri clienti se effettivamente hanno questa abitudine di mangiare troppo velocemente, bere poco, eccetera, eccetera, ok? Queste purtroppo danno poi fastidio al colon. Allora, andiamo a vedere una cosa molto interessante. Ti faccio mettere a pancia in su. Prego. La testa va qua. Solitamente, quando in kinesiologia applicata, mettiamola così, faccio vedere quando la valvolina è troppo chiusa, ok? Si va a indebolire un muscolo ben preciso, ok? Perché la valvolina può essere troppo chiusa o troppo aperta, secondo la kinesiologia applicata. Allora noi andiamo a testare il muscolo iliaco, ok? Solo di destra, spingi verso l'alto e il suo muscolo è super debole, quindi sappiamo già che la valvola è un po' troppo aperta, scusate, quindi troppo aperta. Qualora fosse stata troppo chiusa avrebbe avuto la debolezza del muscolo quadricipite destro. Spingi in alto e lei è fortissima, ok? Questo secondo ovviamente la kinesiologia applicata. Se noi testiamo la stessa cosa dall'altro lato, spingi verso il tetto, lei è fortissima, non ha assolutamente niente né nell'una, spingi in alto né nell'altro, ok? Ora io eseguirò un piccolo test ancora. Piega le gambe. Mi posso permettere di abbassare leggermente? Mi dai qualche dita? Ok, perfetto. Se io vado in profondità, senti dolore, lo senti subito, ok? Faccio vedere una cosa, spingi il braccio in alto forte forte, ok? Se io comprimo, spingi, non succede niente, ma se io porto verso l'alto, spingi, lei subito cede. La vedi la differenza? Non spingo io più forte, spingi in alto con tutta la forza che hai, non ce l'hai più. Se io lascio, spingi in alto, è straforte, vedi la differenza? Se io la porto in giù, spingi, non succede niente, ok? Quindi dobbiamo correggere in questo modo, si chiama challenge, ok? Quindi un cambiamento dello stato muscolare. Noi andiamo a portare, intanto fammi vedere un'altra cosa, respira, trattieni l'aria, spingi in alto. Allora si corregge in inspirazione, quindi ti chiedo, scusami, di fare 10 respiri, vai, butta, respira, butta, respira, butta, respira, butta, respira, butta, respira, butta, respira, butta, ancora un paio, respira, butta, respira, butta. Queste tecniche servono per riportare leggermente in chiusura la valvola, chiusura naturale ovviamente, senza forzature. Ovviamente lei dovrà bere tanto, dovrà mangiare un pochino meglio, bla bla bla, masticare, evitare di bere durante il pasto,
ma fuori dai pasti, perché noi lo stomaco è come un forno. Se tu stai cuocendo la pizza e gli butti l'acqua dentro, l'aranciata, la Coca-Cola dentro, si spegne il fuoco. È la stessa cosa che succede nel povero stomaco che cerca di aiutarci, ma noi siamo molto cattivi. Ci sono dei punti tipicamente in kinesiologia applicata da stimolare quando ci sono queste problematiche di valvola, che sono questa in cervicale, scusami, solo questa giù, e questi punti qui, stop, e poi si dovrà sbloccare una vertebra, ma la sblocchiamo dopo. Già questo sarà forte, spingi verso il tetto ed è subito forte, vedi la differenza? Ok? Detto questo, andiamo a fare un altro esame. Siediti di qua. Mi permetterò di disegnare delle piccole zone vertebrali. Posso un attimo? Allora, abbiamo subito, allora, eccola qua, l'occipite, la C1 a sinistra, la possiamo segnare subito qua, zacchete, vediamo qui, qui non c'è niente di particolare, qui ce n'è una, qui ce n'è una, questo è un nervoscopio. Quando c'è un piccolo blocco nota la variazione di calore, ecco è la primaria, okay, nota la variazione di calore che si genera quando c'è un piccolo blocco vertebrale, così sappiamo esattamente dove sbloccare. Sentirai un piccolo click totalmente indolore, ok? Morbida. Fatto, visto? Zero proprio dolore, ok? È la tua prima volta, giustamente, quindi chiaro e ovvio che hai un po' di paura, vedi che non ce n'è assolutamente alcun motivo. Ti faccio mettere a pancia in su? Sì. Posso avere un attimo le braccia? Mi dai un attimo? Esatto, qua. Morbida. Ecco fatto, hai visto che meraviglia. Verso di là, per favore. Sul fianco? Sempre sul fianco? Sì, sì, di lato, grazie. Ok. Bravissimo, ti giri bene, ok? Iscrivetevi al canale, per voi è completamente gratis, ma per me è molto importante, mi raccomando. Allora, qui, morbida, lasciati andare. Ecco fatto, visto che meraviglia. Dall'altro lato, per favore, stabilizziamo un po'. Ripeto, proprio non senti niente di dolore, giusto? Assolutamente nulla. Molte si spaventano, ok? Però giustamente quando si dà fiducia, no? E le cose sono fatte bene, sparisce qualunque tipo proprio di paura, ok? Pancia in su. Allora, controlliamo un attimo le fasce. Allora, solleva la testa, spingi con tutta la forza che hai in alto e vediamo che i muscoli anteriori del collo funzionano bene. Vediamo un attimo, ruota, spingi di qua. Questo non funziona per nulla, ok? Il muscolo SCOM, sternocleidomastoideo, di destra, spingi. Questo non funziona per nulla, quindi abbiamo una debolezza totale, ok, degli sternocleidomastoidei. Ti posso chiedere, scusami, di toccare questi due punti qua con le dita? Solleva, ruota, spingi in alto, si rinforza tutto, spingi in alto, si rinforza zero, ok? Quindi c'è un vizio, c'è una cosa che viene effettivamente dal muscolo, che lo stimoliamo in questo modo, che il sinistro subito si rinforza. Il destro ha un problema a parte, che ora controlliamo. E io sono più che certo che è una cosa che ancora non abbiamo liberato al 100%.
Stimoliamo qua, mi dai ancora la testa, ruota, spingi in alto e questo si è rinforzato per magia, spingi in alto, questo come ti avevo detto no. Tocchiamo con la tua stessa mano cortesemente, guarda, questo punto qua, bravissima, qui. Posso chiederti di sollevare la testa, girare la testa, spingi in alto e si rinforza perfettamente. Dici, ma che è questa storia? Una follia, no. Ti posso chiedere di sederti di qua? Stimolo l'area che ci interessa. Straordinario. Ti rimetti a pancia in su? Ottimo, solleva la testa, gira, spingi in alto e sei fortissima, la vedi la differenza? Ok? Assolutamente, la Non sento. stringi tanto i denti, questa è una cosa positiva. Controllerò adesso la catena muscolare che fa parte della lingua, quindi testerò 2 muscoli contemporaneamente della catena muscolare anteriore, che è quella della lingua. Tieni questo qua bene dritto per fuori il ginocchio, spingi in alto, da solo è fortissimo, se li testo insieme, spingi in alto, spingi, proprio già cedi proprio automaticamente perché non hai proprio questa possibilità in questo momento. Spingi in alto, 0 completamente. Ti faccio vedere una magia. Solleva uno e solleva l'altro, mantieni tutti e 2 in alto. Io ne rinforzo uno mentre l'altro è anche attivo. Spingi in alto e diventa straforte per magia. Mi dai l'altro? 1, 2, 3. Spingi. Ottimo, subito, ok? Sblocchiamo i piedi, queste non appoggiavano, ti ricordi? Sì. E qua ci siamo. Spingi in alto, spingi in alto, anche qui vedi che un po' tende tutto verso il basso a premere. Hai ogni tanto proprio la sensazione quasi di non svuotare bene, sì. Questo è tipico. Per esempio qua già. Lo senti tutto- subito, sì, lo senti subito. Più a destra, vero? Sì. È perché lì c'è ancora comunque tutto il materiale. Questa tecnica che ho fatto corregge la zona ma non il problema, quindi devi risolverlo a livello alimentare idratandoti bene, ok? Ci sono anche vari prodotti che non posso dire qui che fanno questo e in generale ti aiutano un po' ad andare meglio, ok? I diaframmi non sono il massimo qui, senti proprio che era molto noioso. Ti faccio vedere l'ultima cosa, guarda, è morbida, ruota soltanto così, spingi forte in alto, qua, vedi che è fortissimo, però se io ti dico, guarda, di comprimere come per trattenere la pipì, ok? Lo puoi fare per favore? Spingi in alto, qui scedi immediatamente, c'è proprio non regge, è il pavimento pelvico che ha delle difficoltà. Vediamo dall'altro lato. Vai la stessa cosa, spingi pure di qua completamente. Ti faccio vedere una cosa interessante. Nella tecnica si chiama neurointerlink, ok? Abbiamo un'interconnessione neurologica a distanza molto interessante tra il pavimento pelvico e nel lato opposto la parte ascellare, ok? Ti chiedo, guarda, di mettere la mano così. Se io tocco qui, ok, non fa quasi niente male, un pochino, ma niente di trascendentale. Solleva un attimo, così, guarda, appoggia. Se io metto un magnete nell'area del pavimento pelvico di sinistra, ok, qui aumenta il dolore subito, lo vedi proprio immediatamente. 5 secondi di fastidio, 2, 3, 4, 5, stop. Posso chiederti la parte opposta? Sì. Grazie. Se io premo qua, quasi 0 dolore. Se io mi permetto di mettere nell'area del pavimento pelvico qui, qua aumenta il dolore subito. 2, 3, 4, 5. È incredibile questa reazione che c'è per il corpo. Ti faccio subito vedere che se tratteniamo, aspetta, abbasso un po', dritto per favore sempre, trattieni ora come prima, ok? Ce l'hai, spingi in alto, non c'è di più, vedi? Stringi in alto, stringi e spingi. E anche qua non c'è più niente, ok? Vediamo il diaframma perché hai problemi di diaframma. Prendi aria, trattienila dentro, spingi in alto. No, questo funziona perfettamente. Devo dire che va bene, devo dire che anzi possiamo anche concludere qui per oggi perché abbiamo fatto veramente delle sistemazioni molto importanti. Vieni in piedi.
e vediamo anche un po' gli atteggiamenti della tua postura, ok? Scusami, guarda, mettiti così, grazie mille. Ti posso chiedere di guardare avanti, inghiotti. Inghiotti, ce la fai adesso? Adesso ce l'hai fatta. Hai visto, questa è una cosa molto importante. Possiamo fare qualcosina di più, ti dico la verità. Morbida, morbida. Fa vedere. Perché è leggermente ancora ruotata la destra. Qui, la 3. Eccola là. Inghiotti di nuovo. Chiedi sempre un po' aiuto, è normale, però inghiotti ancora meglio adesso. Vedi? Ancora meglio. Ottimo. Cara Chiara, io sono contento, abbiamo fatto un primo trattamento di un percorso, ovviamente non esistono le cure miracolose, però come inizio del tuo percorso, vedi, subito abbiamo delle reazioni immediate. Bere tanta acqua, masticare bene, prendendoti il tuo tempo, sedendoti bene quando mangi ed evitare un po' di esagerare, come faccio io ovviamente, cioccolato, caffè, cose integrali, cioè, sempre il bue che dice cornuto all'asino. Stai attenta soltanto a queste cose, perché così evitiamo, ok, di esagerare nelle reazioni poi ovviamente che ti portano ad avere mal di schiena, soprattutto quando è un po' gonfi, quando è il ciclo, anche nei cambi di stagione, quando magari esageri un po' di più. Va bene? È stato benissimo, grazie a te, sono contento che hai scelto il mio studio e grazie ancora. Grazie a lei. Spero ti sei trovata bene, Chiara, grazie ovviamente. Sicuramente lo sento, ho sentito tutto. Mi fa piacere. Vi ho fatto vedere delle cose un po' più interessanti, secondo me, più strane, che magari non trovi in altre cose, perché chiaramente si può fare tantissimo di altro ovviamente, però è bello vedere anche qualcosa di diverso, reale, non fittizio.